Buongiorno amici, qui sempre tristezza immonda, sempre il caffè da sola devo prendere perché il DG mi sta facendo dei brutti gesti da fuori scena, ve lo dico, mi sta facendo dei bruttissimi gesti. Oltre a non accompagnarmi mai per una colazione che non sia così in solitaria, mi fa anche brutti gesti. No? Non è vero, io alla mia badantina non ce li faccio i brutti gesti. Sì, era laggiù a guardare il mare, ma ho sentito dire della colazione e mi ha iniziato a fare... ma vabbè, cioè rispetta il mio dolore che non bevo il caffè, no, scusami. Oh, continua a menarmi, Attenzione a quello che ha detto di usare il mattarello, che ti venga a cercare. Che bello, Che posticino che abbiamo trovato anche ieri sera. Aspetta che ve lo faccio vedere in diretta, non andate via. 1, 2, 3. Ecco qui, senza filtri, senza inganni. E lì sotto c'è la spiaggia. Quindi ieri sera ho trovato questo posticino, sempre Park 4 Night. Tranquillo. Tra la nostra buona volontà nel trovare posti, la fortuna, un pizzico di aiuto con Park 4 Night. Io ho ancora le mie merendine del discount che prima o poi finiranno. E quando finiscono? Quando finiscono toccherà comprare quelli da ricchi in Svezia e Norvegia, che mi sa che diventerò come te, non farò più colazione, berrò solo il caffè che ho portato scorte per i prossimi 6 mesi. Adesso finisco di fare colazione e poi andiamo in spiaggia. Hai visto che storia? Questa qua è una barca a vela che è spiaggiata qua. Non penso, però non ha tanto tempo, sinceramente qua, perché si vede che è ancora in buone condizioni, cioè... Io ieri quando siamo arrivati ieri sera non l'ho vista. Sarà mica stato qualche danese ciucco che si è spiaggiato stanotte? Ah, perché c'ha già il nastro tipo CSI, quindi non è successo stanotte. No, è vero, sì, è vero. Make up for what I've lost. I was down, but things are... Deve essere successo veramente da poco. E sì, c'ha il nastro della polizia, guarda. Proprio politi, neanche capitaneria di porto. Poveri. Sa che spavento. C'ha tutto il buco lì. Sì, ha preso... si è spiaggiato, è andato giù, ha picchiato anche contro questa pietra qua. E chiaramente si è fatto il culo la palla. E quindi ci starà entrando tutta l'acqua dentro. Se fosse stata in Italia l'avrebbero già strasaccheggiata, gli avrebbero già portato via vele, tutto, saliti sopra, perché vedi c'ha l'antenna della radio addirittura, quindi cioè, figurati. Ma che spettacolo è stato questo carnevale di Aalborg? Ne vogliamo parlare sì o no, per favore? No, non parliamone più che le meglio. Io so già che stanotte non dormirò. Lo so già, lo dichiarovi. Perché ci avrò tutta la notte gli incubi delle zie della scuola di samba di Aalborg, che veramente me le vedrò lì io con le aspettative di vedere le brasiliane, capito? Tutto così, mi sono ritrovato... che ti hanno fatto un po'... l'occhiatina ci sono state, E vabbè, ma perché il fascino del DG, capisci? Cioè che c'è sempre il suo perché, Cioè, e per come? No, Cioè, il DG, come diceva il mio povero babbo, non è bello, ma è un brutto che piace. Ok. Va bene, dimentichiamo questa parentesi del carnevale da altamente insufficiente. Da 5 rimandato e mandato in Italia a imparare come si fanno i carnevali. Ok.
alla scuola di Viareggio, di Venezia, di Ivrea, di Putignano, Sì. di dove? Ecco, veramente, il carnevale di Putignano, Adesso invece ci dirigiamo da tutt'altra parte, comunque andiamo sempre a sud e andiamo a vedere Cioè, la capisci seconda... che già non diciamo più andiamo verso nord, ancora verso nord, vabbè, adesso quello verso diciamo, sud. cioè, a sud della Danimarca, perché Ok. abbiamo fatto questo giro alternativo, cosa che non fanno tutti, e tutti vanno in su, poi prendono il traghetto, vanno in Norvegia È e vero. bello che fatto. Noi invece l'abbiamo vista nei minimi dettagli, Minimissimi. carnevale compreso. E quindi andiamo a vedere questa città di Aarhus, o Aarhus che dir si voglia comunque, e città con la leggenda narra con un bel centro storico, che sono le cose che poi ci piacciono di più a noi, diciamo tutto e niente, nel senso che delle belle vie, bei palazzi, però non ci sono attrazioni particolari da dire vado per vedere quello perché so che non me lo voglio perdere. E Andiamo quindi a cosa ci vedere, andiamo a fare? andiamo a vedere questi bei centri storici che hanno queste cittadine danesi, comunque ne vale la pena comunque. Perfetto. Siamo arrivati ad Aarhus, la prima città con delle belle discesozze che poi ovviamente diventeranno salitozze in assoluto che abbiamo visto da quando siamo in Danimarca. Sinceramente tutte pianeggianti, è la prima in assoluto che troviamo. Una piccola San Francisco. Stiamo andando in direzione del porto perché c'è un'area sosta, penso che sia solo diurna tra l'altro. Sì, penso di sì, Per gratuita. camper gratuita, quindi un parcheggio ufficiale per camper gratuito per evitare di metterci nei centri della città, sebbene non penso che sia così caotica questa città che non mi ricordo quanti abitanti faccia. 300.000, seconda però- città più grande di tutta la Danimarca dopo Copenaghen. Però You keep me wondering, is our love strong? Just like a love song, baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder, harder, harder. direi che siamo decisamente nel posto giusto, dovrebbe essere questa l'area di sosta gratuita perché ci sono decine e decine di camper con questa bella giornata. Parcheggio dalle 0 alle 24. No vabbè, comunque non ci fermiamo a dormire qua anche se Gina, ti fosse affido le chiavi del consentito. cingone, mi raccomando. Affidamele. Hai visto che palazzi futuristici che abbiamo qui intorno all'area di sosta? Ce n'è proprio uno qua dietro il cingone, tutto a scaloni, pazzesco, un altro là all'orizzonte. Stanno costruendo di brutto, quella va gru su gru su gru. Yeah, I want your body, body, body too. Yeah, body too. And baby, please don't think I'll run away from you. It's just sometimes I get scared to dive into it. I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, your body too. Figata, proprio qua di fianco all'area di sosta c'è la zona diciamo pedonale, la zona portuale che comunque è stata riqualificata e quindi si vede proprio in giro un bel movimento e qui stanno facendo con, come si chiama sto sport qua? Lo vedi che sembra wakeboard. Wakeboard, volevo dire io wakeboard. Certo che lo volevi dire. È come se fosse uno skate park però per wakeboard, con le rampe, tutte per fare i trick e cose del genere. Tu mi sei schiantato. Facciate. Lui lì non è male. Yeah, I want your body, body, body too. Yeah, body too. And baby, please don't think I'll run away from you.
want your body, body, your body too. Yeah, body too. Hai parlato con qualcuno? Ovvio, cosa faccio? Scusami, non chiedo informazioni precise. Cosa dicono? Quindi queste qui sono tipo a noleggio, costa 300 corone danesi per un'ora in acqua, quindi compresa tutta l'attrezzatura. Ci sono altre 2 persone in acqua contemporaneamente a te, quindi hai un 20 minuti pieni te praticamente di zip line avanti e indietro, e dicono che hanno un 86% di successo di far stare in piedi la gente praticamente e fare avanti e indietro. Cioè c'è un operatore che controlla la velocità della zip line, quindi quando vede che la persona è minimamente in piedi gli dà lo spunto, gli dà per i principianti e quindi lo fa salire. Wow, quel ragazzino ha fatto un 360. E questi sono i famosi bagni comunali con questa acqua di questo colorino magnifico. Dico, io spero che li debbano ancora bonificare, però c'è il semaforo verde, come che puoi già entrare, nel senso che è già iniziata la stagione, abbiamo effettivamente visto gente che stava uscendo dall'acqua e ci si può sdraiare su tutto questo deck qui sopra e fare i bagni qui nelle pozze dentro il porto, nuotare l'acqua. Boh. Fino alla fine di maggio è aperto solo il giovedì e la domenica dalle 10 del mattino alle 6 del pomeriggio, mentre dal 1 di giugno tutti i giorni e via, tutti i giorni sciallati qui su questi pontili. Dicevo prima, sembra un po' un ambientino californiano. Sì, veramente. Vero? Saremo mica capitati e arrivati nella California della Danimarca? Al parecer, con tutti questi localini. Sì. Con le sdraie proprio, Don't give up on me, babe. Forget what you said. I'm the one that you want. Altro che zona portuale questa, zona pettinatissima, ma hai visto gli appartamenti qua dietro, gli edifici veramente futuristici? Spettacolo. La gente in vetrina lì sui balconcini, dico in vetrina perché hanno delle logge, dei balconi tutti chiusi dai vetri, anche se adesso fa caldissimo, che si vedono tutta la vista al porto, e questi localini qui sotto sono uno più chic dell'altro, cioè, uno si aspettava tipo la zona portuale un po' così, un po' andante. Ma se chiedi una birra media è capace di costarti 25-30 euro. Mi sa. My heart is on the line. Stay by my side. Oh, ma sembra di essere a Dubai qua, dove mi hai portato? Anche se non ci sono mai stata, però si vedono tutte queste costruzioni. Bellissimo. E tutti alloggi privati, grattacieli, costruzioni super futuristiche, super chic. Senti, ho letto un'inserzione che vendono il penthouse di questo piccolo palazzino qua, costa 850 milioni di corone danesi. Vuoi che faccia la conversione o ti basta così? No, mi basta così, sono 2 spicci. Mamma mia, che posto! Lusso! Lusso! All'orizzonte il porto vero e proprio. E navi portacontainer, fari, gru, veramente come se fossimo ai magazzini del cotone a Genova, uguale. E questo è il waterfront. Così. There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. Guarda che ti ho visto, cosa ti sei fermata a guardare, No, però io guardavo cosa c'era dentro questo negozio, perché veramente c'è un assortimento pazzesco. Ma parliamo di quello che ci ha appeso fuori, vari kit sadomaso con frustino, cinture, robe varie. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Hold on, put me together.
together. Take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Stiamo camminando nel quartiere latino, il famosissimo quartiere latino di Aarhus. Bellissimo. Ha dei colori stupendi, a parte che adesso eravamo fermi davanti a un ristorante dove usciva un profumino di cozze, di vongole. Sì, perché qua sono famosissimi per la famosissima impepata di cozze. Esatto. Cioè voi pensavate che fosse solo pugliese, ma in realtà è danese. Non ci credo. Vabbè, latino, è il quartiere latino, scusami, non è che è latinos. È l'asciughino con la mappa d'Italia di tutte le squadre di calcio, compreso il Livorno. Compreso Genoa e Sampdoria. Turn from my skin and bone. I'm remembering the words you told me. Wait, hold C'è una quantità di gente in giro spropositata, Un fiume di gente. Sto cercando di capire se c'è qualche evento o se proprio di prassi così sabato mattina di shopping in centro. Come si diceva ai miei tempi, lo struscio del sabato. Sì, stai bravo, tu che sei amante di queste cose, ti ci porto là sopra a vedere la vista. Perfetto, e io ci vengo alla grandissima, non vedo l'ora, andiamo subito. Senza togliere niente alla mia Ginetta, perché come la mia Ginetta non ce n'è, cioè, ma secondo me la Barbie l'hanno inventata qui in Danimarca. Cioè, ci sono delle ragazze che veramente sembrano la bambola Barbie. Però ragazzi Ken no, sono più ragazze. Diciamo che ragazze, se più dobbiamo che dire fra maschi e femmine chi sono quelli più dipinti col pennellino alla punta fine sono le ragazze. No, sì, perché ragazzi normalissimi, niente di che. Che dobbiamo ancora vedere le effettivamente. svedesi e le norvegesi, scusami. Esatto, già le danesi, io vabbè, cioè so fuori quota, per l'amor di Dio, poi ripeto, come la miginetta non ce n'è. Però voglio dire, come si dice, anche l'occhio vuole la sua parte, Partissima. Per chiudere la giornata in bellezza, Dopo lo scoop del carnevale di Aalborg, veramente toppissimo. vabbè, ci siamo rifatti dalla bellezza della città di Aarhus, Bellissima, che è quella veramente, ci è stupenda, piaciuto tantissimo. Ma non potevamo andare via senza vedere questa mega iper attrazione turistica, scusa. Per la serie attrazione delle attrazioni, Noi ogni tanto cadiamo in queste cose da Instagram. cioè voglio dire, ovvio, cioè uno legge, si informa, dice cosa c'ha da vedere a Aarhus. E dice non puoi No. andare via senza prima fare una tappa subito in periferia, 4 km dal centro, all'Infinite Bridge. Ossia il ponte all'infinito. Costruito nel 2015 come attrazione turistica lungo 188 metri e si affaccia direttamente sulla baia di Aarhus, scusami. Che sarebbe sempre sul Mar Baltico, ok? Quindi l'unica cosa che ci salva
è che non si paga per vederlo. Speriamo, Perché non ci andiamo. altrimenti lo vedevamo da lontano, bellissimo. Lo stiamo già Allora, vedendo da lontano. amici, amiche, fratelli e sorelle cingoni, benvenuti al Ponte all'Infinito ad Horus. E prima che vediate questa sola, se vi è piaciuto questo video mettete un like, lasciate un commento ed iscrivetevi al canale se non lo siete ancora. Via! For the first time in ages, I wake up and don't hate it. I guess I found some peace. Through the day to the evening, without shouting and screaming. Facciamo un po' di diesel, perché comunque abbiamo già fatto 1200 km a qua in Danimarca. Esatto. Tra una balla e Cioè, l'altra. così, capito? Cioè, tanto per piccola, però abbiamo fatto 1200 km. In linea di massima più o meno, diciamo, in questa zona siamo a 12 corone 49. Che mi sembra il prezzo politico in tutta la Danimarca. Precedentemente Tranne l'abbiamo alcuni trovato casi. fino a 12,69 anche. Pochissimi Si casi. parla di corone, che sarebbe l'equivalente di 1,67 1,70 diciamo, come dite. Approssimativamente. Dipende dai giorni di cambio. Pompa nera? Pompa nera. Pompa nera. Si ritorna sul colore delle pompe di distribuzione diesel regolare, non come in America che dovevamo stare attenti perché ogni volta cambiava colore: nero, rosso, verde, birulò. Diesel. Diesel. Quanto è venuto? Abbiamo fatto 857 corone danesi. Mi fa un po' paura sto numero qua. Per 68 litri, 68 litri e 63. 63 di gasolio. Thought I could control it, but if I speak the truth, I ain't over you. I was feeling Tappa così inaspettata, cambio di programma. Un pit stoppino, diciamo, Perché avevamo sentito parlare così minimamente di questa cittadina, ma non eravamo sicuri di quando e quanto tempo spenderci. Alla fine oggi eravamo qui in zona e quindi abbiamo deciso di fermarci. E siamo quindi arrivati a Veile, credo Veile. che si dica, perché tutti questi nomi così noi alla fine sì, inglese, spagnolo, così, ma queste lingue qui scandinave non le sappiamo, quindi magari ci sta che ogni tanto sbagliamo le pronunce. Alle nostre spalle uno degli edifici che ormai sono diventati il simbolo di questa cittadina, edificio fatto a forma di onda, Bolgen mi sembra si chiami. Esatto, Cioè infatti è l'onda. conosciuto come The Wave. Sono appartamenti esclusivi, Progettati proprio da uno studio di architetti Famosissimo. the best of the best. che hanno fatto addirittura il Palazzo dell'Opera di Copenaghen. Chiudo o non chiudo? Ma faccia lei. Pronti? Siamo in assetto da combattimento. Operativissimi oggi. Oggi è il giorno delle impennate, te lo dico, Giornata da trasferta, o meglio, da non voglia di camminare, perché il posto non sarebbe poi così grande da girarlo in monopattino, però siccome abbiamo parcheggiato a 3 km dal centro, siamo adesso alla periferia di Odense, e niente, abbiamo deciso di andarci a fare la classica giratina in centro, lasciando qui il Cingon, parcheggio consentito e gratuito sia di giorno che di notte.
Partiti, ci ha subito fatto prendere questo stradellino secondario, meglio così almeno non passiamo in mezzo al traffico del centro, meglio della periferia. Corre lungo i binari, vediamo dove ci porta. Quanto ti dà di distanza? 2,8 km. Via. Fino alla prima tappa che abbiamo detto, il municipio di Odense, palazzo storico del municipio di Odense. Ok. Bello. Super vintage. Ah, oh, che bello! Diciamo che non c'è ombra di dubbio perché anche qui nella pedonale ci sono tutte le bici. Come ci vedi a bordo dei nostri Y10 Sere? Di una comodità estrema. Carino già all'inizio di questo centro, eh? Molto carino. C'è il giusto movimento, né troppo caos e né il deserto. Fate largo che arrivano i cingoni. Mi sembra, sai, di fare quei giri turistici di quelli che vanno col Sul Segway, sì, così. sì, è vero, è vero. Cicci, siamo arrivati anche nella piazza del comune di Odense. Cioè, mi ha da fare qualche atto di nascita, qualche certificato di matrimonio o cose del genere. Vorrei verificare se effettivamente è proprio nato qui Hans Christian Andersen, che se la tirano tanto. Allora, ci sono due case addirittura qua di Andersen. Una, teoricamente, c'è la casa della sua infanzia, c'è scritto. Sì, perché è cresciuto Più qui. c'è la casa, teoricamente, dove invece ha vissuto da grande quando ha scritto i suoi libri. Più c'è il museo super Oh, non mi fa fashion. così, non mi fa che mi fa innervosire, lo sai, Lo te con quel sapete chi dito. è questo Hans Christian Andersen? Perché se non lo sapete, ve lo dice qui la mitica Sere, ve lo dice. Avanti, erudiscici. Erudiscici. È il famosissimo poeta, scrittore, ma altro che famoso, cosa c'è di più che famoso? Famoserrimo. Famoserrimo, non solo conosciuto per la famosa Sirenetta che è a Copenaghen, cioè la Sirenetta è stata messa in suo onore per il suo romanzo della Sirenetta, ma non ha scritto solo quella, ha scritto anche La piccola fiammiferaria, Il Bruttanatroccolo, Cappuccetto rotto. No, L'uomo delle nevi. Comunque sia, vi volevamo dire che oggi, prima di tirare fuori i monopattini, abbiamo googolato 3 ore e mezzo se era fattibile qui No, perché a poi Odense. ci cazziate, siete Sì, illegali. commenti pipì, su commenti, pataman, Amsterdam, ma sono vietati, eccetera, eccetera. Noi eravamo davanti alla polizia e la polizia ci ha detto: cingone, cingone. Fate passare i cingoni o monopattini, per favore. Google, è possibile l'uso dei monopattini a Odense? Sì, Sì. perché li affittano anche, ci Anche, sono un sacco di imprese che li affittano, siamo super regular. E adesso, come prima cosa, spettacolo di Odense, vi faccio vedere una scultura che veramente c'è. Si può guardare, Vi stavo per dire, vi cambierà la vita. è bruttissima. Via con la scultura! Via con la sigla. Adesso lo devo googolare, perché a parte che da lontano mi sembrava un uomo, invece è una donna. Bella in carne, ma c'ha degli addominali pazzeschi. E allora sarà una valchiria. Che invenzione che è Google ai nostri giorni. Fatta una foto, mi sento fortunata in Google, apparso subito il risultato e la statua è Oceania, dea del mare, 1992. 1992, regalata alla città di Odense e molto chiacchierata. Ma non si sa come facciano a rimanere in piedi queste case così. Spettacolo di edifici, eh?
Questi due edifici qua, ad esempio, sono datati 1600 e 1631 addirittura. scritta lì sopra. Infatti qua sopra c'è la scritta, uno spettacolo incisa proprio nella trave del legno di entrata. Cioè, ci sono le alla travi porta. che Bellissimo. tengono su, cioè non si capisce se sono i mattoni, cosa tiene su uno e cosa tiene sull'altro, se le travi tengono su Spettacolo, o i veramente. mattoni Belle, tengono su. belle. Poi c'è, si Massicce, vede proprio, c'è massicce. il legno Ma le originale rustiche. col ferro e i chiodoni di quelli fatti dai fabbri del 1600. Vichinghi. Ma cioè, fabbri vichinghi, voglio dire, tantissima roba. È lui o non è lui? Certo che è lui, ma certo che è lui. È il famosissimo? Christian Andersen, è lui. Take us to the moon. Ancient Greek and dinosaurs. If you were here, you show us remorse. E qui girato l'angolo c'è proprio la casetta dove ha vissuto lo scrittore in età adulta. Ricordiamo che ha vissuto dal 1805 al 1875. We all thrive when the man on the other side is a reflection of you and I. Small, the antidote of our lives. Cut down on correction, lead us with affection. We can go anywhere. Stiamo passando sopra la stazione di Odense. Spettacolo di ponte qua ciclabile. We can go anywhere, do anything. Noi entriamo con monopattini. Deep inside, we all thrive, and the man on the other side. Ce l'abbiamo fatta a Forse sederci. forse ce l'abbiamo fatta. Quindi, Io ho preso un chicken butter masala, non lo so. chicken Qualcosa- butter masala, mentre io ho preso invece un pesce e patatine fritte. Un classico fish and chips. E questo, scusa, sto beverozzo? È per ricordarci un po' dei nostri vecchi tempi. Limonada mineral. Saudage! Mi sa che c'era anche la orciada, perché ho visto della gente che aveva dei bicchierozzi bianchi, una guarda Saudage! Gli ho detto alla sera se voleva un birrino, ma ha detto no, dobbiamo guidare monopattini, quindi magari ci fanno l'etilometro. Abbiamo presa solo una per il momento per provarla, perché delle volte sapete la limonata sa un po' tipo di medicina così, invece questa sa proprio di natural. Questo abete qui sopra il pesce, Anche il come lo vedete? mio. Cin! Cut down on correction. Così avete assistito anche alla foto di rito. Al backstage della foto di rito. Monopattini parcheggiati qui di fianco, non l'abbiamo lasciati fuori. Quindi dubito che riescano a rubarceli. Quindi buon app, cicci. Ho preso una salsa tartara homemade. Pensavo fosse la remoulade, che è la salsa che usano qua con lo fish and chips. Com'è la limonada minerale? Buona. Sa proprio di Mexican. Cut down on correction, lead us with affection. Quanto abbiamo pagato? Eh. Allora, io la mia bull l'ho pagata a 95 corone. Quindi siamo sui 13 euro. Mentre io ho pagato 109 corone il pesce e patatine fritte, più 10 corone questo po' di cioè ti danno il fish and chips senza un maionese o salsa tartara e tutto, te la devi comprare a parte e costa 10 corone oltretutto questo cioè 1,20 €. esatto, tipo. questo micro vasettino qui ti costa più di €1. Ma gliel'hai detto che noi non abbiamo lo stipendio che hanno loro? Quello che ti dicevo io, vedi? Le bimbe, ciao, cicce, ciao, volete venire? Ciao, ciao, Le Barbie. ciao, ciao, esatto, ciao. Hanno visto in giro, va. 15 anni, cioè, Esatto, in giro qua vedono le GoPro e vedono così, cioè si esaltano in un modo pazzesco.
perché pensano che siamo dei famosi food advisor.